Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Su pascoli erbosi mi fa riposare, ad acque tranquille mi conduce. Rinfranca l'anima mia, mi guida per il giusto cammino a motivo del suo nome. Anche se vado per una valle oscura, non temo alcun male, perché tu sei con me. Anche se vado per una valle oscura, non temo alcun male. Il tuo bastone, il tuo vincastro mi danno sicurezza. Davanti a me, tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici. Ungi di olio il mio corpo, il mio calice trabocca. Sì, bontà e fedeltà mi saranno compagne tutti i giorni della mia vita. Abiterò ancora nella casa del Signore per lunghi giorni.